E' stato l'auto Sciamoci Grazie. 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 E questo qui è il mio bottiglio, ma l'è? Grazie. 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 Buongiorno. Oh, non si chiama mello. Noi. Ok. Ehi! Sì, che stai bene? Sì, che stai bene? Sì Ehi! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E tu? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. No, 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 no. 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 No, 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 no.